Nostro signore del sangue che corre nel buio delle vene Reggi il mio braccio sul volante Regola la forza dei miei piedi su acceleratore e freno Proteggimi E fa che niente mi accada E' la mia sorella Non puoi tornare qua dopo dieci anni e dire che questa è casa tua Ma ci avrò pure diritto anch'io ad avere qualcosa dalla perdita di un padre Mio fratello è un ex pilota Valerino, bocchetto è successo Ma cosa è successo a te, oh? Ma che cazzo sei? Se non vinco il campionato lui si prende questa casa Casa mia, perdiamo, casa mia Ma guida come a Luna Park Sì Cos'è sto collo? Sto qua è il collo di un colibrino Mi alleni tu Allena Sinistra Destra e poi apri Quarta e quinta Vacca boia C'ho tutto qua Dove andiamo? Dove andiamo? Cosa facciamo? Perché Oh, vacca boia Liberatela qui a testa Vola Ho legare i soldi, non me li ritai Io ho bisogno di un pilota bravo e disposto a rischiare Scusa Ruba, droga, ti ammazza, ti spara, ti non me ne frega un cazzo Però noi due ci lascio in pace Abbiamo soltanto una gara, ancora una Guarda che quella è una gara da malati Da disperati Guarda che disperati veri sia rimasti in pochi Sous-titrage Société Radio-Canada